dai bimbi non vi date noia e via scappare subito falla scorrere via ripedalare ripedalare subito dai cristian forza e forza bimbi Dai Gatti, sono lì, forza! Dai Gatti! Dai Gatti! Dai Gatti! Visto, non lo scatti più dove fa! Gatti! Dai Gatti! Dai Gatti! Dai Gatti! Dai Gatti! Ha vinto il Lagerini, guarda! Ma tu sei divertito! Bravo, bravissimo! Bravo, bravo Cristian! Bravo!